immaginato che Dante tornasse ai giorni nostri ed, essendo stato un innovatore della lingua, ma 700 anni fa, dovesse aggiornarsi, e quindi scrivendo una piccola sintesi della commedia, inserendo tra i suoi versi dei versi più contemporanei. Si chiama Ridondante. O voi che avete gli intelletti sani, mirate la dottrina che rimane tra le pagine chiare e le pagine scure, sotto il velame dei versi strani. Nel mezzo del cammin di nostra vita, che in questo seguitare una muraglia e in cima cocci aguzzi di bottiglia, mi ritrovai per una selva oscura, ove per poco il cor non si spaura. Ma sedendo e mirando una lupa, una lonza ed un leone, mi sovvenne l'eterno e la morte a stagione, una stagione all'inferno, peraltro. Quando io vidi costui in gran diserto, s'avvicinò lentamente con incedere elegante, quel che tu sia, ombra o uomo certo, con il fare trasognato, malinconico ed assente, mi riconobbe: bentorni ormai, perché non scendi, perché non ristai? Dove vai tanto di fretta? Per me si va nella città dolente, nei quartieri dove il sole del buon Dio non dà i suoi raggi. Per me si va tra la perduta gente ed altri paraggi. Lasciate il salotto di nonna Speranza, o voi che entrate. Ed egli a me: questo misero modo tengo l'anime triste di coloro che visser senza infamia e senza lodo. Ne cito alcuni che allunghiamo il brodo. Amo solo le rose che non colsi, perché così colà dove si puote vuolsi. Vuolsi così, e più non dimandare che il naufragarme dolce in questo mare. Libertà va cercando, che è sì cara, come ben sa chi per lei vita perde. Il tronco, io non posso tacere, la libertà non è star dentro un albero. Tu lascerai ogni cosa diletta più caramente, questo è quello strale che l'arco dell'esilio pria saetta. Cominciai così a fare il vagabondo, girando paesi e città. Poscia che io ebbi alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltà il gran rifiuto. C'è chi dice no, c'è chi dice no, io non ci sono. Certa gente è convinta che ci sia nell'aldilà chissà cosa e chissà. Tanto che io vidi delle cose belle che porta il ciel per un pertugio tondo, e questo è l'ombelico del mondo, e quindi uscimmo a riveder le stelle. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e cominciavo a volare nel cielo infinito. Così, sovra candido vel cinta d'oliva, donna m'apparve sotto verde manto, vestita di color di fiamma viva. Ha un nome molto bello che, se me lo ricordo, lo chiamo quel bel nome e lei starà. Guardami ben, ben son Beatrice, come degnasti di salire al monte? Non sapi che qui è l'uomo felice? Felice, quale allegria se ti ho cercata per una vita senza trovare. Ma in paradiso tu vivrai se tu scopri quel che hai. Non ti accorgi che io amo già te? L'amor che muove il sole e l'altre stelle. Statevi tutti belli e tutte belle. Jesus loves you more than you will know. Wow, wow, wow. Quanto marcio, quanti voti! Allora, grazie anche alla ricchezza della lingua che ci ha regalato Dante, io ho scritto delle poesie alfabetiche, cioè che nell'andamento le iniziali dei versi vanno dalla A alla Z, e questa l'ho fatta 2 anni fa proprio qua alla Slam, ma poi mi sono stufato di farla e ne ho scritta un'altra che invece va dalla Z alla A, quindi a ritroso, e siccome va a ritroso parla di due anime che di vita in vita si incontrano e si perdono. Te mi dirai come fai a saperlo, fidati, una delle due è la mia, quindi lo so. E ho bisogno del vostro aiuto, perché ci sono tra la prima e la seconda e la terza strofa due salti temporali. Quindi quando io farò questo gesto, voi simulate un salto temporale, saltate sulla sedia, fate come vi pare, non parlate in francese che l'ha già fatto Raspini. Quindi proviamo. Oh, salto temporale. Ok, ci siamo? Rifate meglio. Rifammelo meglio. Pronti? Ok. Si chiama Io e te all'indietro, e fidatevi, va dalla Z alla A. Zefiro, zodiaco Zeus, vollero vincolarci vicendevolmente. Un unico universo tesseva trame tenaci, sollecitando sempiterni sposalizi. Rivivemmo ritrovandoci ripetutamente.
quasi qualunque qualità poteva prontamente palesarci oltre ogni oblio, nonostante notti nerissime, malgrado magmatiche moltitudini. Lontani languivamo, liberandoci incarnammo intrecci indissolubili, accasciati accanto, accarezzandoci, generammo grande gioia. Forse fu fatale essere entrambi esponenti della difficile dottrina che contempla come basi bene, bellezza, altruismo, amicizia, amore. Zappavo zolle, volgare villico, umilmente utile, totalmente terrestre. Scorgendola sorridere, riconobbi repentinamente quella quindicenne. Potevo prevedere oscuri ostacoli nascosti nel manifestarle memoria. Lei liquidò, insofferente, indignata, accaldato, accattone, goffamente galante. Finse freddezza essendo emozionata. Destino divergente, causato con brusca brutalità, apparente amnesia. Zucca vuota, urge tornare, sentirci, rivederci. Questo pensarti oltrepassa nebbie, mondi, limiti invalicabili. Accadranno giorni felici, esaudiremo desideri, congiungeremo bellissime anime. Giovanni Volti, Fantomar!